Chiamatemi Joe! Hey Joe! Questa è la mia amica, hey Joe! La mia migliore amica è Joe! Con lei mi caserà, hey! È tutto ok! Chiamami, chiamatemi, chiamatemi, chiamatemi Joe! L'angar show made in Joe! Chiamatemi, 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 Joe! È proprio cotta! È andata, è andata! Beato Filippo, tutte le fortune sempre a lui! Joe! Ehi, il termometro! Ma febbre non ne hai! Febbre non ne hai! Febbre non ne hai! Febbre non ne hai! Ma io l'ho bisogno bene! Finalmente te l'hanno tolta la patente, eh Facchetti? Sì, veramente per ora mi hanno levato solo candele, carburatore, batteria e... Ah, è se lì! Ma buttalo quel cattorcio! Sì, così magari mi compro una sciccheria come la tua! Bello! Davvero bello, Santino! Dovevi vedere come è schizzata via! Sembrava una cometa della Manzi, è rimasta solo la scia! Ci ha illuminato la pezza! Peccato che te la sei persa! Spaventa pastori Manzi, proiettata tutto schieno per la testa di cammini su! Mi sa che me la sono persa pure io! Che è successo? Allora! Di A! A! Allora posso restare a casa? Non lo so, a me sembra che tu stia bene! Ma come bene? E la tosse? E il raffreddore? E se mi viene la polmonite? Il raffreddore mi sembra che sia passato! No! Eh, ma sì, dai! Ti dico, ma che restai tu? Perché sono un caballo? No! Caballo no, ma io di puzzole me ne intendo! Ah, vedi? La fame è un ottimo segno per le puzzole! Ci va con lo zocco in po' la zetticata! Però mi sa tanto che ti serve qualche ripetizione! Perché così non convince nessuno, te lo dico io! Che ci fai qui? Che vuoi? Sì, beh, buongiorno anche a te! Tranquilla, non sei il mio tipo! Non dovresti essere a scuola tu? Ma non più di te! Algo, sono malata! Eri più malata di là che di qua! Senti, se non viene a scuola oggi la lombarda mi fa fette! Mi vuoi mollare proprio adesso! Dai, che sta personale! Scusa! Cosa ci avresti da dire sul mio motorino? Vieni con me! Ti accompagno io! No, aspetta, non posso! Ma non vedi quanto è il prodotto? Andiamo dai! Guarda qui! Andiamo infatti a me! Guarda qui, per lì! Guarda qui, per lì! Guarda qui, per lì! Lo so che io non ho fatto niente Però sento lo stesso di doverti chiedere scusa Ho fatto una cosa orribile Io gliel'ho detto da Rihanna Anzi, a dire la verità Ci abbiamo litigato un intero weekend Siamo arrivati Beh, siamo arrivati Siamo arrivati Oggi o mai più Alle tre La band si riunisce E vedi che ci siano tutti Oggi decalogo Beh, su! Muoversi! Circolare! In classe! Dai! Forte! Che cos'è? Forte! Eh? Su! Ma io non ne sapevo niente Hanno fatto tutto loro Perché non mi devi credere? Hai intenzione di non parlarmi più di questo Ma cosa vuoi che faccia? Che mi scusi con lei? Potresti cominciare a scusarti con me? Con te? Ma sarei bellissimo in quelle foto Ti chiedo scusa Mi chiedi scusa? Ecco Io mi vergogno delle mie amiche Quelle non dovevano Quello che hanno fatto è stato brutto, brutto, brutto Brutto, eccetera, eccetera Poi ne riparliamo, ok? Fili! Comunque scusa e rifiutate Facchetti? Volevo ringraziarti C'è di che? No, sul serio E poi scusa se ti ho piantato lì come uno stupido È un complimento Comunque l'ho fatto solo per il compito Beh, allora visto che i voti ti interessano Oggi ci vediamo da me Ma vedi, diciamo che non è che i voti non mi interessano Più che altro sono io che mi interessano Quindi a domani, manzi D'altro canto non si può avere tutto E con una giornata così? Non li aprite La musica L'arte della musica Qui si fa sul serio Niente teorie, niente solfeggi Aprite i quaderni Furio, leggi Su Furio Leggi Prima regola Non si tentenna Maggiorino Leggi tu No, aspetta, aspetta Così non decolla Prova sulle quinte Almeno tu Dai Coso Su Leggi Vabbè Facciamo una pausa Vivi il sogno Con la chitarra in mano Alla ricerca di un'identità Ogni nota suona come un messaggio La vita non è solo rock and roll Devi scoprire solo chi sei, chi sei Vai sul palco Sei come me È la tua strada che cerca a te Vai sul palco È musica La senti pulsa nell'anima Vai sul palco Sei come me È il tuo destino che sceglie te Vai sul palco Sei già on stage Il mondo è fuori che aspetta a te Sei come me Sei come me Adesso tocca a te Molto meglio Adesso proviamo qualcosa di vostro Venite, venite Entrate, accomodatevi pure Io sono Jacopo Lei è il professor? Bidello Ah, anche voi il decalogo Ragazzi, questo è fondamentale Seguitelo E non scordatelo mai Visto? Il decalogo Nella prossima puntata Grazioli Vai pure al posto Sia chiaro Filippo non mi ha lasciato Sono io che mi sono stufata di quei suoi modi da bravo bambino Oggi ci facciamo una bella chiacchierata sul tema natura e risparmio energetico I miei mi hanno dato un ultimato Se mi baciano un'altra volta quest'estate niente vero Grazie a tutti